Ecco faccia, adesso andiamo a montare le sfere e che dico io siete una sega nulla, proprio per la miseria. Buttana, voglio parlare più forte, ma va a pigliarlo un culo. Alla, faccio vedere io un po' qua. Devo attaccare la batteria perché sennò... Vai, eccoci. Alla, faccio vedere io un po' qua. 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 E' un po' qua. E' un po' qua. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. , a tutti. a tutti. a tutti.